Stasera tra lo Swansea e l'USM Swansea favorito Vedi favorito lo Swansea? Eh sì Anche se l'USM sembra... Attenzione Cavalloro Pantarelli Incredibile l'errore Ne approfitta Subito Giacomo Croccolino e lo Swansea Vediamo parte Giacomo Cavalloro Cavalloro cerca Corradini Il tiro e il gol Raddoppio dello Swansea Il tiro para Polegri Riparte lo Swansea con il gigante Cavalloro Ottimo l'assist per Croccolino Il tiro e il gol Grandissimo gol di Giacomo Croccolino David De Luiz Corradini Vediamo Corradini il tiro e il gol Il 4-0 dello Swansea Ancora Polegri E riparte lo Swansea Velocissimo Corradini La mette in mezzo per Corradini Il tiro di Corradini e il gol Ancora lui Riccardo Corradini Tripletta Pantarelli Attenzione il gol di Riccardo Cerchecci Diagonale Corradini per Croccolino Grandissimo gol Al volo di Croccolino Giacomo Croccolino Raddoppia la sua Palleggio di Corradini Per Giacomo Croccolino Splendio del colpo di tacco Ancora Croccolino A spazio La mette in mezzo Corradini Il tiro e il gol Grandissima azione Dello Swansea Calcio d'angolo Per il USM Pantarelli Per Pupola Il tiro e il gol Grandissimo gol di Giacomo Pupola Parte Brunelli Il tiro di Brunelli La incastra sotto al 7 Gol del portiere Brunelli Riparte lo suonzi Sbaglia il facile appoggio Per Giacomo Croccolino Del triangolo Pupola Pantarelli Rientra sul sinistro Pantarelli Splendido Il suo gol Di Umberto Pantarelli La incastra sotto L'incrocio dei pali L'incrocio dei pali L'incrocio dei pali Rientra sul sinistro Di Umberto Pantarelli Per Giacomo Puno Pantarelli Il suo gol